buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Anzi, buonasera perché stiamo registrando di sera. Oggi un super unboxing di un ordine fatto su PopMart, sullo store ufficiale di PopMart su AliExpress, che è uno solo. Se poi vi interessa scrivetemelo nei commenti e vi lasciamo il link nelle storie. Sono bellissimi. Queste sono tutte blind box, quindi sono a sorpresa. Abbiamo preso questa di School Panda e ci possono uscire, è un'edizione speciale su My Little Pony, e ci possono uscire questi colori. Poi abbiamo preso dei Labubu, ma ve li faccio vedere dopo e tu lo vedi. Ok. Che dici? Ok. Lo vedi per prima tu? Sì. Allora, qua ci sta la nuova confezione, quindi non si vede appena aperto, è tutto chiuso. Io te lo apro e tu lo guardi e mi dici se ti piace o no. Aurora c'ha i suoi colori del cuore, ma Bello blu blu blu. apri, va, aprilo tu. Non me lo dire, com'è? Mi piace. Forse è quello che volevo di meno di questo colore, però. Queste si possono fare anche le acconciature. Quello è quello della mela. Oddio, quanto è carina! È super carina perché guardate, dentro gli occhi c'è il riflesso con le mele, cioè questi li dobbiamo... Poi è bellissima perché sa questa cosa. Praticamente è l'unico colore che non volevo, però vabbè. E questo è il colore della cacca di colloca. Poi, Tieni. questo è un omaggio che mi hanno mandato, forse una spilla, carinissima. Poi ho preso per me anche questa è una blind box, si escono di Limo, per il telefono, di Charms per il telefono. E anche qua possono uscire tutti questi colori. Chiudi gli occhi. Sempre tu li chiudi. Vediamo. Chiudi gli occhi e lo apro. Vai, sentite Carlotta che piange nel frattempo. Che carino! Guarda, un fiorellino. Perché è tutto marrone mi esce? Comunque poteva uscire diversi colori, mi è uscito ovviamente quello più brutto. Però Però è bello, mo. c'è la bambolina qua, Però è bello. il fiorellino. Questo è bellissimo, tieni. Ok, mo i Labubu sono 3. No, tieni questo. Aspetta, sì, volevo far vedere. Uno è in edizione speciale di Hello Kitty. È bellissimo. Se volete la seconda parte del video, commentate con seconda parte e vi apriamo anche Sono bellissimi. tutti i Labubu, tutti diversi, sono tutte edizioni diverse.